Niente, ancora Vicenti, la toglie da dentro, non c'è il gol, non l'ha fischiato, Vicenti come Buffon, Vicenti come Buffon Era dentro la palla che hai preso, sei vincuto, hai visto bene il palla dove stava? Quindi ammetta la stampa, no fai come Buffon, eppure se l'avessi visto, eppure se non l'avrei detto